Vince l'85esima edizione della maggiorata lucignanese il rione di Via dell'Amore. Con il carro intitolato Britta Rock è stato il rione Via dell'Amore a vincere l'85esima edizione della maggiorata lucignanese, a decretare il vincitore del Grifo d'Oro, premio introdotto dal 1997 alla migliore creazione, i componenti di una qualificata giuria. Il tema che i rioni hanno sviluppato in questa edizione 2024 è stato i generi musicali. I carri fioriti sono stati realizzati utilizzando oltre 140.000 garofani, rose, gerbere e margherite. Il carro del rione giallo-rosso di Via dell'Amore si è chiamato Britta Rock, i bianconeri di Porta San Giusto hanno proposto All That Jets, i giallo-verde di Porta San Giovanni invece tra sogno, realtà ed eternità, mentre il rosso-verde di Porta Murata hanno presentato Tribale. Per l'occasione anche il centro storico di Lucignano è stato abbellito da allestimenti di verde e fiori, rendendo ancora più suggestiva la permanenza e la visita in uno dei borghi più belli d'Italia. Tanti visitatori anche alla mostra iconografiche documentale 85 volte maggiorata ospitata al Teatro Rosini, un'occasione per rivedere immagini e documenti della manifestazione ricca di fashion e molto vissuta dalla gente di Lucignano.